Superiamoci, sdoganiamo i soprannomi a questo punto nella scheda elettorale. Io ho preparato alcuni soprannomi. Oh mamma mia, mamma mia, mamma mia. Per esempio... Abbiamo ancora una puntata dopo questa, finiamo sereni. Appunto, appunto, solo più una puntata che essere a fare. Matteo Renzi detto shock because. Poi abbiamo... Matteo Salvini detto il ruspa. Ho anche detto felpa pig. Gennaro San Giuliano detto Times Square. Gianfranco Fini detto rogito ergo sum. Sergio Mattarella detto ocravattina, cravattina storta. Francesco Lollobrigida detto suo cognato. Piantedosi detto carico residuale. Guido Crosetto detto anche tanta roba. Luigi Di Maio detto gigino, detto aboliremo la povertà. ha detto stiamo abolendo la povertà. Ha detto ho abolito la mia povertà. Carlo Calenda ha detto l'uomo del monte che ha detto sì, poi no, poi sì, poi no, poi sì. Ma si può andare anche oltre i politici, eh. Fabio Fazio detto la provola del nove. Ma perché? Beh, mi piace molto, però la provola è buonissima. Antonino Cannavaciuolo detto è stata la manata di Dio. Sì. Rocco Sifredi detto ho capitone mio capitone. Roberto Bolle detto lo spacca costole. E Peppe Vessicchio detto alla barba spaziale. È buona quantità! Non ci potpomesi...